La sanità del Veneto finisce sotto la lente di ingrandimento dell'autorità amministrativa che tutela i dati personali. Il garante della privacy ha infatti avviato un'istruttoria riguardo alla decisione di adottare il sistema RAO, raggruppamenti di attesa omogenei, che da inizio anno demanda a un algoritmo la scelta della classe di priorità delle prestazioni richieste dai pazienti quando si rivolgono ai loro medici di famiglia. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Io sono Jack Calcetto, oggi è giovedì 19 gennaio 2023. La prima notizia del giorno riguarda l'istruttoria del garante per la privacy aperta in materia di delle priorità mediche decise dall'algoritmo. La novità è stata introdotta a inizio 2023. Appunto il garante della privacy chiede chiarimenti alla regione, protestano nel frattempo i medici di famiglia con il presidente Domenico Crisarà della FIMG che dice che in questo modo i medici sarebbero inibiti nel loro lavoro. Insomma, la notizia sui quotidiani del gruppo Gedi, che già nei giorni scorsi avevano anticipato qualcosa con un titolo piuttosto forte: la regione toglie ai medici di base la scelta dei tempi per esami e visite, in arrivo un modello automatico che stabilirà la priorità. La FIMG si ribella e diffida a cambiare il software in uso. Insomma, a scegliere le priorità per le liste d'attesa non sarebbero più i medici, ma appunto un algoritmo adottato dalla regione. Questo naturalmente fa infuriare i medici, ma sulle pagine del Gazzettino di oggi c'è anche la risposta della Regione Veneto che smentisce. Allora, algoritmo in sanità, la Regione Veneto smentisce. Immediata la replica della regione al garante per la protezione dei dati personali. La delibera non dice e non prevede che non spetta più ai medici scegliere la classe di priorità della prestazione. In nessuna parte viene detto che l'indicazione della classe di priorità sarebbe determinata da un algoritmo e non sarebbe modificabile da parte del medico prescrittore. L'intento della delibera è invece di agevolare la prescrizione secondo l'appropriatezza clinica, e infatti i RAO, raggruppamenti di attesa omogenei, appunto rappresentano le linee di indirizzo per tutti i soggetti prescrittori al fine di uniformare i comportamenti prescrittivi e conseguentemente le modalità di erogazione delle prestazioni. Insomma, una lunga risposta, una lunga replica piuttosto tecnica, quella della regione, che si conclude però con un'affermazione molto chiara: a decidere la priorità clinica è e resta il medico. Queste le parole della regione del Veneto riportate dal Gazzettino di oggi. La regione puntualizza anche che questo strumento, già in uso in altre regioni italiane, fa riferimento a linee guida emanate da Agenas anche in riferimento al piano nazionale liste d'attesa. Queste le parole della regione. Sta di fatto in ogni caso che il garante per la protezione dei dati personali ha inviato alla regione Veneto una richiesta di informazioni formale per verificare la conformità alla normativa sulla privacy di questa delibera, in base alla quale non sarebbero più i medici di medicina generale a scegliere la classe di priorità della prestazione richiesta per il paziente, ma appunto un sistema basato sull'intelligenza artificiale. Non c'è solo il tema quindi che riguarda l'algoritmo, e quindi se è questo a decidere i tempi d'attesa oppure è semplicemente un software a disposizione dei medici, ma c'è anche un tema di privacy che è quello appunto sollevato dal garante. È proprio Crisarà, il presidente della Federazione Italiana dei Medici di Medicina Generale, sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi a spiegare bene come funziona il sistema. È sempre il medico di base a operare la prima scelta in base alla diagnosi, ma poi nel caso in cui la decisione del medico differisca da quella presa dalla macchina secondo un algoritmo strutturato su una serie di parametri, sullo schermo del computer appare un alert che indica la difformità.
E quindi, anche se è vero che ai medici è sempre lasciata la possibilità di proseguire per la loro strada nonostante la contrarietà dell'algoritmo, è sempre Crisara a denunciare che in alcune aziende sanitarie del Veneto è stata data indicazione ai CUP di non accettare le impegnative con priorità differenti da quelle stabilite con l'algoritmo, senza contare che, pure indipendentemente da questo, è un sistema che potrebbe inibire alcuni medici nel fare l'impegnativa secondo la propria diagnosi. Insomma, un'accusa chiara e anche piuttosto pesante, quella dei medici di medicina generale con il loro presidente Crisara. Naturalmente invece i motivi per cui il garante della privacy si muove sono diversi da quelle che animano e hanno animato la protesta della FIMG. C'è il tema infatti della conformità alla normativa sulla privacy. La regione ha 20 giorni a disposizione per chiarire ogni aspetto. La questione alla quale si appiglia il garante riguarda il possibile trattamento su larga scala di dati estremamente personali, quelli che riguardano lo stato di salute dei pazienti e le patologie dai quali sono affetti, con inevitabili conseguenze in ambito di tutela della privacy, scrivono i quotidiani del gruppo Gedi. La regione dovrà chiarire se effettivamente le classi di priorità sono decise in maniera automatizzata, con scelte modificabili poi dal medico di famiglia, e in base a quale norma giuridica è stato assunto il provvedimento, quale algoritmo viene utilizzato, quali database, tipologie di informazioni e documenti clinici sono trattati. Infine dovrà specificare quali modalità sono state utilizzate per informare l'utenza dell'iniziativa, quale sarà il suo impatto sullo smaltimento delle liste d'attesa, ad esempio. Insomma, questo sulla privacy in sanità e la protezione dei dati personali dei pazienti veneti è sicuramente un tema, considerato che nell'arco degli ultimi mesi si sono verificati una serie di data breach all'interno proprio delle ULSS venete, in particolare il caso clamoroso ed eclatante dell'ULSS 6 di cui abbiamo parlato anche in questo podcast. Ma ora voltiamo pagina e proseguiamo con la rassegna stampa di oggi, sempre restando in tema sanitario, ma parlando di giustizia. Sul Gazzettino di oggi una notizia che riguarda l'inchiesta e il caso che riguarda la morte di Cesare Tiveron, il pensionato che il 13 settembre del 2016 in via Gattamelata a Padova, davanti alla sede dello IOV, Istituto Oncologico del Veneto, in sella al suo scooter ha impattato contro la Fiat Bravo di proprietà della regione, guidata da un autista appunto della regione, e con a bordo Domenico Mantoan, l'allora direttore generale della sanità veneta. Tiveron, il pensionato, era morto nell'incidente con l'auto blu del capo della sanità veneta dell'epoca, Domenico Mantoan. Ebbene, l'autopsia sul corpo del 72enne è stata eseguita da Massimo Monticci, oggi ex direttore dell'unità operativa di medicina legale, che sosteneva appunto nell'autopsia come la causa del decesso non fosse stata la diretta conseguenza dell'incidente stradale, ma la dissecazione dell'aorta, insomma un colpo al cuore, un infarto. E allora leggiamo la notizia di oggi sul Gazzettino: aggiustò la perizia per Mantoan, condannato a 2 anni Montisci, luminare della medicina legale. Pensionato, fu investito e ucciso dall'autista dell'ex direttore generale della sanità del Veneto, suo amico. Il medico si offrì di fare l'autopsia e stabilì che la morte era dovuta a dissecazione aortica. È stato riconosciuto colpevole di favoreggiamento, quindi assolto invece per i reati di falso ideologico e truffa aggravata. È la terza sentenza sfavorevole a appunto Montisci, noto anamopatologo, nei guai anche per evasione fiscale, oltre a un patteggiamento su un'altra vicenda. La notizia anche sul Corriere del Veneto di oggi: investito dall'auto blu, perizia addomesticata, scrive così il quotidiano. Montisci condannato, 2 anni al medico legale, scrisse che l'uomo era morto per infarto, in macchina l'autista e l'ex direttore generale Mantoan. Insomma, ci sono voluti 2 anni di udienze, fiumi di perizie e controperizie per arrivare finalmente a questo punto fermo. Cesare Tiveron, travolto nel suo scooter nel 2016 da un'auto blu che viaggiava in contromano a Padova, è morto a causa dello scontro e non, come sosteneva l'autopsia di Montisci, per un infarto.
lo stabilisce finalmente la sentenza di un giudice. Noi voltiamo pagina e chiudiamo questa rassegna stampa con 3 notizie flash. La prima riguarda i nodi della formazione in regione, la troviamo sui quotidiani del gruppo Gedi. Allora leggiamo, si tratta delle aule vecchie nelle scuole del Veneto, sicurezza, energia e servizi, la scuola veneta bocciata dal report di Legambiente. I nuovi edifici sono solo lo 0,3% sul totale, mentre il 16,7% delle scuole venete attende manutenzioni urgenti. E c'è poi il dettaglio di tutta quella che è la radiografia dell'edilizia scolastica in Veneto. Il patrimonio immobiliare considerato è quello dei comuni capoluogo, sotto una serie di indicatori, ad esempio quelli che hanno un collaudo statico, il certificato di agibilità, quanti sono gli edifici in cui non è ancora stata effettuata la verifica di vulnerabilità sismica, quelli che hanno effettuato indagini diagnostiche dei solai negli ultimi 5 anni, gli edifici che necessitano di interventi di manutenzione urgenti e poi quelli con certificazione energetica, quanti sono in classe energetica A. Spoiler, nessuno. Gli edifici nelle ultime 3 classi energetiche sono per fortuna la maggior parte, invece edifici in cui si utilizzano fonti di energia rinnovabile sono il 35%. E poi ancora quanti hanno impianti sportivi, quanti hanno impianti sportivi che necessitano di interventi di riqualificazione urgenti, quanti hanno edifici, quanto hanno aree di sosta per le auto, presenza di nonni vigili, eccetera, eccetera. Insomma, il quadro complessivo è quello di una bocciatura, almeno secondo Legambiente del Veneto. Poi ancora i carabinieri forestali presentano i dati e il report a conclusione del 2022. Nel 2022 in Veneto 509 reati a tema ambientale. I militari dell'Arma hanno organizzato in totale 34.654 controlli, sono state elevate sanzioni per 1.262.618 euro. Infine, l'ultima notizia di oggi, si parla di opere e infrastrutture, si parla di giochi Milano Cortina invernali 2026, Olimpiadi, il sì finale alla pista da bob e sale il conto, serviranno 93 milioni di euro. La notizia sul Corriere del Veneto di oggi: a febbraio inizia la demolizione della vecchia pista da bob Eugenio Monti, a luglio invece i cantieri per la nuova struttura. Ci sono le dichiarazioni del commissario all'opera che dice avrò nuove interlocuzioni con il governo per il reperimento dei maggiori oneri necessari al completamento del progetto, che nel frattempo si è evoluto. E infatti è aumentata del 5% la spesa per la realizzazione della pista da bob rispetto ai 60 milioni di euro, quindi con 3 milioni di euro in più a causa delle modifiche progettuali, in sostanza le modifiche al progetto, ma altri 30 milioni di euro in più serviranno appunto proprio per pagare il progetto stesso. Quindi un conto complessivo di 93 milioni di euro. Ieri in Municipio Cortina si è riunita la conferenza dei servizi sulla nuova pista da bob. L'impianto ha ottenuto appunto il via libera definitivo, recependo le prescrizioni della sovrintendenza. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata.